nel mambo italiano. Questo signore che vi sto presentando è un imprenditore italiano di gran successo che ha fondato un'azienda che si chiama Permastilisa, che è un'azienda che è famosa nel mondo, ha fatto commesse pazzesche in giro per il mondo, eppure, nonostante lei sia così illuminato, le piace Grillo. Quindi che cosa, vuole andare sotto il Mediterraneo lei? No, io credo che sia offensivo i giudizi che state facendo, direi quasi ignoranti, perché sembra quasi che nessuno abbia guardato il sito di Grillo. Grillo ha sicuramente un merito, che quello che fa lo mette in discussione con tutta la popolazione. Noi abbiamo proposto il programma a tutti i partiti, abbiamo proposto un diciamo programma... che siete voi, siete un'associazione che si chiama Confapri. Allora, Confapri raggruppa 70.000 imprese, in 4 mesi si è creata questa rete, che cerca di dire ai governanti che ci hanno portato al disastro che siamo alla tragedia. Cioè noi vediamo la politica che non si rende assolutamente conto e che vive su un altro pianeta. Mentre gli imprenditori si suicidano dai problemi finanziari, di tasse, di burocrazia, che impedisce loro di sopravvivere. Non dimentichiamo che 100.000 imprese hanno chiuso nell'ultimo anno e dietro queste 100.000 imprese probabilmente ci sono 500 o 1 milione di disoccupati che si sono aggiunti. Abbiamo 4 milioni di disoccupati. Quindi noi abbiamo proposto una serie di leggi a tutti i partiti, c'è stata scarsa attenzione, pur avendoci incontrati da parte di tutti. Invece i grillini, come vengono chiamati, il movimento Casaleggio, che ho incontrato ancora ad ottobre, ha messo sul sito le nostre proposte, ha fatto un sondaggio praticamente a cui hanno partecipato 60.000 italiani. Ma le posso dire una cosa, perché lei ha considerato credibili Grillo e Casaleggio rispetto a problemi così gravi come ma non sono solo italiani? io, l'ambasciatore americano Ronald Spogli ha incontrato a pranzo Grillo e ha detto che è una persona capace ed affidabile e che quello che i politici tradizionali non capiscono, chiusi in una corruzione diffusa che sta ingessando, che sta facendo morire, che sta succhiando il sangue ai nostri figli, ai giovani, che sono disoccupati. Sono finite, perché adesso questa... sono in Parlamento, adesso devono fare una proposta. Aspetti, Le elezioni sono finite. Mi permetta, io ho abbastanza esperienza, ho vissuto all'estero fino a 10 anni fa, sono rientrato in Italia, Scusi, ho trovato Colombani, la situazione molto peggio. E questo è un po' il punto però, Luigi Amicone, è che io non ti sto facendo parlare con un piccolo imprenditore incazzato con Equitalia, no, cioè parliamo di un signore che ha una grande azienda, molto figa, molto internazionalizzata, perciò mi ha colpito quello che dice lui, perché conosce il mondo. Io vorrei che lui ci qui, dicesse oggi, va bene, fino in campagna elettorale, quindi Grillo ha ascoltato, ma giudicasse adesso il comportamento dei grillini rispetto alla proposta di assumersi le responsabilità di rendere grillini. Io allora sto parlando non a titolo di Confapri, che siamo super partes e vogliamo dialogare con tutti, in questo momento parlo a titolo personale. Che deve fare Grillo? Parlo a titolo personale, come ha parlato anche Del Vecchio l'altro giorno, che ha detto why not, è una bella frase che si usa molto quando si provano altre soluzioni. Cioè lei dice governo, Movimento 5 Stelle? Ma no, governo, io dico ci sono delle maggioranze del PD e delle minoranze del PDL. Scusatemi, la situazione tragica, perché è una situazione tragica che la politica non vuole capire, che avete portato l'Italia, è colpa di chi ha governato negli ultimi 20-30 anni. E ci siete tutti e due, sia PD che PDL. Ma volete tirarvi sulle maniche e guardare cosa vogliono gli italiani, gli imprenditori? Le imprese sono quelle che tengono in piedi l'Italia. Le state tassando a morte, le state facendo morire. Con le imprese muore l'occupazione e quindi la povertà si sta diffondendo. Ma vi sembra un modo di governare? Allora, fermiamoci un momento. Sono ragazzi molto giovani che si inventano un lavoro che però ti dicono in Italia... Ho una bellissima storia da raccontare. In 100 imprenditori e manager come noi ci siamo messi insieme, abbiamo fatto una comunità di angels, i famosi angeli che aiutano i giovani a fare le start-up. Io ho investito in 10 start-up, quindi dopo aver fatto la Permastilisa e Castelbrando adesso sto impegnato in questo. Però vorrei, se mi permette, di elencarvi i punti che le imprese e i lavoratori insieme hanno chiesto ai movimenti politici e ai gruppi politici, che sono semplicissimi e non sono quelli di Bersani. Noi abbiamo detto, ha vinto Confapri,
tra parentesi si possono vedere in confapri.it, perché i partiti che hanno adottato gran parte di quello che noi suggerivamo hanno stravinto. Cioè? E ve li elenco. Zero tasse. No, voglio sapere chi è che ha stravinto, chi è il Movimento 5 Stelle, chi li ha adottati. Movimento 5 Stelle, ma lo stesso Berlusconi che ha saputo interpretare le nostre regole. Parliamo di 4-5 mesi fa. Noi abbiamo mandato a tutti, a Monti, a tutti quanti. Prima regola, ci sono 4 milioni di disoccupati che costano allo Stato decine di miliardi tra cassa integrati. Permettiamo alle aziende di assumere con zero tasse, zero tributi per i primi 3 anni. E questo qui Berlusconi l'ha No, capita. ma questo viene assorbito completamente la disoccupazione, vuol dire incrementare la produzione, il PIL, il benessere dei cittadini e l'ingresso dell'IVA allo Stato, è da stupido non farlo. Secondo, eliminazione della tassa assurda, unica al mondo, io direi stupida, l'IRAP, è una tassa sull'occupazione, non esiste al mondo. Riduzione graduale ma decisa in 2-3 anni delle tasse su chi opera e lavoro. Se vogliamo che le imprese crescano, dobbiamo creare le condizioni perché crescono. Riduzione della spesa pubblica del 2-3% all'anno, siamo al 55%. Quando parlate di destra e sinistra, scusatemi, parlate di archeologia. Infatti Al cittadino non gliene frega più nulla, avrebbe votato Renzi perché proponeva le regole che i cittadini, imprese e lavoratori chiedevano. Quindi vogliamo fatti, non vogliamo più sentir parlare di destra e sinistra e di polemiche. Dica 2 punti, così poi li faccio rispondere. Riduzione del debito pubblico. Abbiamo spiegato come si fa. La corruzione pesa 70 miliardi all'anno, lo dicono tutte le statistiche. Una legge drastica, fortunatamente è al primo punto. Eliminazione dell'IMU non solo sulla prima casa, sui capannoni. Avete messo l'IMU, una patrimoniale sui capannoni. E quindi, per finire, mi sono fermato a 7 per non andare lungo, poi chi vuole leggersi con Fabio.it. Speriamo di sì. Mi dica il settimo. La legge 10x1, che cos'è? Ogni 10 cose ne basta una. Cominciamo dal Presidente della Repubblica. L'Italia è derisa non per Grillo o Berlusconi, è derisa per la troppa corruzione e perché i nostri politici, il Presidente che è andato a visitare il Presidente della Germania, il suo costo è di 20 volte maggiore rispetto al PIL della Germania. Allora parlamentari ne basterebbero 100 e via di questo. Ma qui è la politica che conta, perché se andiamo avanti invece su questa china dello sfasciare tutto, del dire che la politica deve ritirarsi il più possibile, non andiamo da nessuna parte perché qualcuno alla fine governa. Non vorrei che governasse Scientology, con tutto il rispetto di Scientology, cioè che governassero le sette, che governassero gente che poi dietro... Nessuno vuole sfasciare, ma nessuno vuole sfasciare, ci mancherebbe. Vogliamo costruire, siamo nelle macerie. Io ho fatto il costruttore tutta la mia vita, vorrei costruire, capisci? Lei è un Veneto, lei sa che... Lei è un Veneto, lei sa che se viene a Milano i rapporti tra Lombardia e il Veneto c'è un'idea diciamo, di imprenditorialità, di società, di servizi che forse non c'è altrove in Italia, no? Ma non perché qui siamo più bravi, perché la politica con tutti i suoi limiti ha servito la popolazione, cioè è andata oltre l'ideologia, oltre la faziosità e con tutti i suoi limiti, ripeto. E con dei limiti abbastanza grossi, visti gli scandali in Lombardia e gli scandali attuali. Appunto, il limite di comprare i voti dall''ndrangheta è un limite grave. Adesso poi la magistratura farà il suo corso. Colomban. Un messaggio solo, pensate ai giovani, ai disoccupati e quindi smettete la destra e sinistra e fate quello che è scritto in confapri.it. Grazie a tutti, ci vediamo domattina, grazie a tutti i miei ospiti.